Salario più basso, poca flessibilità per far conciliare lavoro e vita privata e poca considerazione della gestione economica familiare. Questi i temi principali del convegno Donne che cambiano il lavoro, di scena nella sede ENAIP di Rovigo. Evento conclusivo dei 4 progetti pari per la parità di genere, rivolto in questo caso soprattutto alle più giovani, con un focus proprio sull'occupazione delle donne, in particolare su come il mondo del lavoro dovrebbe cambiare per garantire uguali opportunità. Abbiamo nel territorio tantissime giovani formate, istruite e desiderose e con tante abilità, quindi di ricercare in un territorio, soprattutto come il Rovigo, che sempre di più sta dando opportunità di ogni genere alle nostre ragazze, quindi di approfittare, ecco, di queste opportunità. Non casuale la sede di Rovigo in una posizione strategica che comunica con altre grandi realtà. Noi siamo in un bellissimo hub qui a Rovigo, ma in un contesto insieme con l'università, con l'Incenser, qui conduce il Censer, abbiamo centri di ricerca, abbiamo T2I e già qui è un piccolo esempio, insieme con loro possiamo fare queste cose e noi vogliamo fare la nostra parte. Incontri finanziati dalla Regione e dal Fondo Sociale Europeo che lavorano sul contrasto agli stereotipi e alle discriminazioni di genere, così da promuovere l'occupazione delle donne. I dati sull'occupazione femminile in Veneto sono incoraggianti rispetto al contesto nazionale perché insomma, il tasso di occupazione nostro è pari al 63% e quindi superiamo di quasi 11 punti percentuali quello medio nazionale. Questo vuol dire che siamo sulla strada buona. Si tratta di una delle azioni strategiche che porta avanti la Regione, un'azione strategica che, ripeto, coinvolge tutto il territorio regionale, in particolar modo nel Polesine ha avuto un ritorno tale da coinvolgere tutte le parti della nostra provincia. Nonostante il percorso per una parità nel mondo lavorativo sia ancora lungo, il grande riscontro ricevuto dimostra la volontà di cambiare davvero le cose, per garantire alle giovani studentesse che presto si interfacceranno con questa realtà un futuro più luminoso ed equilibrato.